Tu hai sprecato la tua vita. Già. Hai ragione, dovevo passare più tempo ad allenarmi a fare il bersaglio umano. Se ti uccidevo aveva importanza. Non per me. Hai una penna? Non ti interessa vivere o morire? Mi interessa perché sono vivo. Non puoi interessarmi da morto. Cominciamo con la filosofia. Sei contro la filosofia, bastardo? Sarebbe una tragedia per il mondo perdere tanta sapienza. Sto lavorando. Fa niente, non parlare. Lascia che mi immerga nel tuo subconscio. Per te l'unica verità che conta è quella che può essere misurata. Le buone intenzioni non valgono niente. Quello che hai nel cuore è ancora meno. Amare non serve. Ma la vita di un uomo non può essere misurata dalla quantità delle lacrime che vengono versate quando muore. Perché non le puoi misurare. Ma il fatto che non puoi misurarle non significa che gli altri non piangano. Anche questo non ha alcun senso. Forse mi sbaglio, ma... sei un uomo infelice. Credi davvero che lo scopo della tua vita fosse sacrificarti senza avere niente in cambio? No. Tu sei convinto che nulla abbia uno scopo. Anche le vite che salvi. mi inquini persino le cose buone che fai nella vita. Le spogli di ogni significato. Tu sei un infelice cronico. Non capisco perché ci tieni a vivere. Mi dispiace. So cosa è sbagliato. Benissimo! Grazie a tutti.